E adesso ascoltiamo Monica Petroni con una sua poesia dal titolo Rabbia. Ci sono sentimenti, stati d'animo che sicuramente riusciamo a volte a tenerli nascosti e l'immagine fuori non cambia, ma sono sentimenti talmente intensi che anche un piccolo evento, uno qualunque, può riportare alla superficie e dobbiamo stare attenti, in questo caso rabbia. Avevo quella rabbia, quella che vive chi ormai ha la mia età, quella che spezza i rami nella foresta del futuro, quella che ti obbliga a evitare i passaggi segnati, quella che non è più visibile, ma solo vorace. Avevo quella rabbia e mi muovevo veloce nel mio presente. E mi soffermavo di rado su quello che accadeva. Mi accorgevo degli altri solo se mi urtavano e mi fermavo soltanto se il passo si rompeva. Avevo quella rabbia che soggiogava tutti e piegava i voleri, che parlava in fretta senza riascoltarsi, che sparava prima ancora di difendersi, che comprava pensieri nuovi a basso costo. Avevo quella rabbia che gridava, piangeva, urlava, voleva, spingeva, desiderava, amava. E adesso spostati e stai attento. La mia rabbia sta tornando. Nell'arco della vita può succedere che a volte la nostra mente sia completamente staccata dalla realtà, per malattie o per varie cose che succedono. E piano piano l'immagine di noi viene sfocata, gli altri riescono ancora forse a percepirla, ma il nostro cervello è già fuori sincrono da tutta la realtà. E se la persona coinvolta in questo caso è una persona che amiamo, sicuramente ci obbliga a fare delle scelte. Possiamo decidere di lasciarla andare nel suo mondo, oppure farla curare o addirittura perdersi in questo mondo. E ti vengo a cercare. Ti vedo ancora là, con la fronte appoggiata alla parete, il piede destro che batte sul pavimento, le dita che tamburellano sul muro. E l'uomo, che inerte, si arrende senza alcun pensiero al solo movimento. Non sei più tu. Ti sto perdendo. Non riesco più a raggiungerti. Una mente scollegata dalla realtà che vaga dentro di sé, senza più uno scopo. Ma posso io smettere di amarti? Tu, che hai bruciato il bosco delle mie paure, che hai spento le fiamme della mia voglia di sparire, che hai curato i graffi di un cuore aggredito, che hai abbracciato il corpo di una mente che piangeva, tu. Ma posso io smettere di amarti? E allora appoggio la fronte alla parete, batto il piede destro sul pavimento, con le dita tamburello questo muro e provo così a tenere questo tuo folle ritmo.